Lui Segui lui, incantati nelle sue labbra, nel suo sorriso. Vivi di lui, per lui, ma non voltarti mai. Cancella tutte le tracce, semmai ne restano. Ho raccolto le mie impronte, ho riavvolto le mie parole e lavato le scene. Ho bruciato i viaggi e imbrattato i baci. Non sbagliare mai, vigila su ogni pensiero. Curri veloce tra gli impegni, non rimanere mai sola. Alza il volume e ridi urlando, non voltarti mai.